Altri utilizzi efficaci per il dentifricio. Mischia il dentifricio con del riso cotto per ottenere una pasta adesiva molto forte. Mischia il dentifricio con dell'aceto bianco. Potrai utilizzarlo per pulire superfici arrugginite e per lucidare. Metti del dentifricio su un panno ed aggiungici sopra della birra. Ora passa il panno su delle scarpe sporche per farle tornare come nuove. Mischia il dentifricio con della Sprite in una scodella. Poi inseriscilo in uno spruzzino. Puoi spruzzare la soluzione sui muri bianchi se sono sporchi di matita o se hanno dei segni neri. Taglia l'angolo del tubetto di dentifricio ed inseriscilo nella cassetta del VUCHI. Il dentifricio si scioglierà rilasciando un buon odore per molto tempo. Se hai una maglia bianca che si è ingiallita a furia dei lavaggi, mettila in un lavandino o in una bacinella. Poi usa un po' di dentifricio, del sale e dell'ammorbidente e lasciala a bagno per una decina di minuti. Infine risciacqua per farla tornare come nuova. Usa del dentifricio su una superficie di legno sporca di matita per pulirla e farla tornare come nuova. Se hai una padella incrostata, puliscila con una soluzione di dentifricio, aceto di vino bianco e sale per farla tornare splendente. Metti mi piace ed iscriviti per sostenere il canale.